Ecco, ci risiamo, è l'alba. E' in quest'ora che inizia il mio commercio con il tempo e coi ricordi, laboriosi enigmi si affacciano implacabili a prefigurare antiche memorie, e nessuna mi consola. Al tramonto mi appresso alla tenebra, sperando di scoprire un firmamento di possibili felici sogni, ma ero smarrito in un'enfasi di vuoto. Grazie. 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 Grazie.